Musica Inchinatevi a questo giocatore Che gioiellino di Lorenzo Mamma mia Alta ancora Mirto Che sbaglia qua Al più o meno in testa Ancora Mirto Mirto Entra e fa subito la differenza Mirto Sai a parte sotto bene Da solo Sai a spazio Sai a Coda solo E prova Il pareggio Sai a 4 a 4 Spero che è bella Il gesto vecchio Quindi è una seconda Dalla sua parte Foresta L'una scala di Foresta A parte Patti Che conti patti 3 a 2 Rimonta completata Mantia Ci vuole provare lui Mantia Il sinistro E si venga lui A sbloccare la partita Prima giornata Attenzione qui Miciluzzo Serve Mandino Totò Mandino 1 a 0 Della Porta Alegre La tripletta Miserendino contro Geppia Salta Geppia Miserendino Gol straordinario Vieni a Miserendino Occia Barbaro però Che è sbancato Balla per Girgelli Ne resterà soltanto uno Ne resterà soltanto uno E che è sbloccare la partita